Se improvvisamente sedesse alla nostra mensa Michelangelo, un brivido scorrerebbe in tutti noi. Un uomo scontroso e rotto di naso, dalle mani a radici contorte e che si toglieva le scarpe sì e no una volta al mese. Monumentale è l'aggettivo che più gli si addice, e come tutte le statue che sfidano le stelle, un po' di muschio ai piedi può crescere. Quando la fecondità mentale supera il grado dai più considerato il grado massimo, escono nomi grossi come Dante, Michelangelo, Leonardo. Su Dante avremmo un'opinione diversa da quella di Alberto Savinio. Michelangelo è l'espressione più pura e completa del Rinascimento, cioè, a dire, del tempo in cui l'uomo illuminato più chiaramente crede di essere arrivato alla somiglianza perfetta dei modelli e di essere egli stesso quaggiù, la riflessa immagine del modello supremo. Verosimilmente, questo era lo spirito del tempo a Firenze più che altrove. Tuttavia, se l'artista si sente Dio, agirà a sua somiglianza nel creare in modo a noi incomprensibile, assurdo, irrazionale? L'umanesimo è una forma di felicità e soprattutto una forma di felicità terrena. La grandezza sovraumana spaventa Savinio, che si ritrae davanti all'utopia, la città ove l'umano tocca il sacro. Michelangelo non ha titubanza. Favorito dai medici, lautamente pagato, partecipò senza esitare alla breve Repubblica Fiorentina con il ruolo di governatore alle macchine di difesa. Il 12 agosto 1530, sconfitta dalle truppe imperiali di Carlo VIII di ritorno dal saccheggio di Roma, ebbe salva la vita per intercessione del Papa Clemente VII. Tornò a Roma e completò l'opera con il Giudizio universale sulla parete dell'altare nella Cappella Sistina. Era il 1534. Nel maggio 1508 sottoscrisse il contratto per la decorazione delle volte, che completò in 4 anni con la storia della Genesi e le figure degli apostoli, profeti, Sibille ed Ignudi. Miscellanea straordinaria di sacro e profano, una stratificazione culturale e figurativa gigantesca. Ascoltiamo altre voci che narrano l'ambiente ecclesiastico romano, la sua corruzione, il suo dispotismo. Che razza di pacche facevano i preti vaticani? Il pranzo si divideva in servizio di credenza e di cucina. Non 2, 3, 7, eccetera, scalchi e trincianti. Cominciava un servizio di credenza. Biscotti, mostacciuli, offelle, poi seguiva un primo servizio di cucina, animelle, testa di capretto, polpette, eccetera. Poi un altro di credenza, torte, caci, neve di latte, finché si stava per iscoppiare. Può bastare. Carlo Dossi, nelle Note azzurre, prosegue descrivendo la colazione di prelati avvenuta il 31 maggio 1536 nel giorno di Venere, in Trastevere, come narrata da Bartolomeo Scappi e pubblicata a Venezia, ex istamis coquis Vaticanis, con minaccia di scomunica e di multa di 200 ducati d'oro, se altri lo stampasse.
quanta fede cristiana occorre per reggere la Chiesa papale. Queste mescolanze di bellezza artistica e di lussuria nelle antichezze de Roma di Joachim du Bellay rende la città eterna il perfetto simbolo di Pandora. Michelangelo nacque ad Arezzo nel 1475 e morì a Roma nel 1564. Fu scrittore, pittore, architetto e poeta. Fu accusato dai contemporanei di mancanza di misura, grazia, leggiadria, che invece ammiravano in Raffaello. Michelangelo aveva una flemma saturnina. La malinconia gli struggeva l'anima, consapevole della vacuità dell'essere. Le sue poesie esprimono la dolcezza d'animo. L'amore lo pervadeva nel secolo in cui il suo contemporaneo, anche lui repubblichino, Machiavelli, nella Mandragola così cantava: perché la vita è breve e molte son le pene che vivendo e stentando ognun sostiene. Dietro alle nostre voglie andiam passando e consumando gli anni, che chi il piacer si toglie per viver con angosce e con affanni non conosce gli inganni del mondo, o da quali mali, o da che strani casi oppressi quasi sian tutti mortali. Le figure degli schiavi che vedremo nella Cappella Sistina, in particolare quelli a sinistra, sopra Gioele, e a destra, sopra la Sibilla libica, ne son l'immagine. Così si esprime Erwin Panofsky, storico dell'arte tra i migliori. Michelangelo fu scultore prestato alla pittura. Nel 1534 torna a Roma per il giudizio universale. Firenze e il suo umanesimo è un doloroso ricordo. Roma è stata saccheggiata. Dipinti, reliquie, nulla fu risparmiato dall'orda lanzicheneca. Ideale di una riforma cattolica purificatrice, simile a quella luterana, coltivata nel circolo culturale di Vittoria Colonna, è svanita. Dio sembra aver lasciato la storia al suo tragico destino. Se un vuoto si crea, Michelangelo lo riempie. Roma, per quanto ferita, è l'erede della cultura greco-romana. È la capitale della civiltà occidentale. L'America è da scoprire, la Cina è lontana. Se il Dio cattolico, indignato, si è ritirato nei suoi cieli, Michelangelo, con forza terribile, riempie la cappella degli dei olimpici. Nell'ultimo giudizio, Dio si presenta nudo, atletico, implacabile. È l'immagine della giustizia. Maria non può intercedere. Solo, illuminato da un lampo, scaglia sentenze fulminanti. Con la crisi spirituale che investì la civiltà, la serenità del Rinascimento svanisce e Michelangelo apre con le sue ultime opere artistiche un'era nuova di implacabile, forsennato movimento. Il nostro sgomento fu quello di Vasari. Sentirsi nel discoprirla correr tutto il mondo da ogni parte, e questo bastò a far rimaner le persone trasecolate e muti. Ce n'è di tutti i colori. Per quanto abbia cercato, mancano gli asiatici. Eppure Marco Polo visitò la Cina alcuni secoli prima. Nella grande confusione ammiriamo le posizioni naturali degli ignoti personaggi. Ce n'è
da scrivere decine di libri sulle acconciature femminili, i pavoni svolazzanti, i volti curiosi, imploranti, increduli. Ci viene da dubitare sull'autore delle 3 figure sfuocate che allungano mani infantili ad un gigante. Sotto di loro i resuscitati, brulicanti, escono come possono dalla terra, alcuni ancora intatti, altri scheletrici. L'aria aperta li rivitalizzerà. Anche un frate con il saio esce ad ammirar la luce. Non conosce quale sarà la sua sorte. A destra, in un antro oscuro, un demone fiducioso attende i dannati che occupano il lato opposto. Tra le 2 masse, angeli suonano le trombe. Uno legge la sentenza, l'altro apre un prezioso sacello. Il pentimento è ben espresso da una figura, mentre sprofonda, coprendo un occhio l'altro, esprime incredulità. Alla sua destra, l'ultimo violento scontro, fatica inutile. Nella barca Caronte incita a scendere dal barcone passando i corpi alle cure di Minosse. Un cielo in fiamme li accoglie. È quello d'un invisibile fuoco. L'inferno non si vede. Amo credere che il Papa Francesco condividerebbe, salvo gli errori grammaticali, il pensiero misericordioso che sottende a questa teoria di uomini in cerca di liberazione dalla paura, dalla fame, dal dolore, dalla morte. La fede nell'utopia platonica, estetica, è un diritto che la giustizia umana deve promulgare e difendere. Il paganesimo olimpico, qui rappresentato, condanna senza appello quello del vitello d'oro, del potere sprezzante, della forza delle armi, pace in terra e nei cieli agli uomini, di buona volontà di ogni razza, colore, perché la carne è una, come lo spirito che ci unisce. Michelangelo dipinse quest'opera grandiosa, espressione dell'esperienza religiosa, esistenziale e filosofica dell'artista, come abbiamo detto, tra il 1534 e il 1541. Non ho amici e non ne voglio, scrive al fratello, e affronta l'impresa pittorica senza collaboratori. Giulio Carlo Argan osserva: nessuna facile morale del bene e del male. Il confine esiste per i farisei. Tutti sono colpevoli, tutti possono sperare nella salvezza. Osserviamo l'opera nel suo insieme. Avvertiamo un equilibrio gravitazionale di masse di corpi contrapposti. I beati che salgono faticosamente, aiutandosi in ogni modo, e a destra i dannati che scendono con egual sofferenza, pregando, cercando appigli, si soffermano fiduciosi in un perdono. Gesù al centro e solo. Un corredo di angeli lo circonda a distanza. Su di lui grava la responsabilità di giudicare. Compito immane. L'umanità ruota tra peccato e virtù. Scena tragica e al tempo sublime. Con il braccio alzato sembra esitare. Il suo sacrificio non bastò a redimere. Nella rappresentazione il diavolo non c'è, sarebbe banale accusarlo di ogni male. La pena non è condanna, nessuno, neppure Cristo misericordioso, giudicherà.
Sarebbe bastato guardarsi dentro per ritrovare la natura prima, l'innocenza che precede ogni peccato, il bambino ucciso dall'uomo che fu. Entriamo nell'affresco. Cristo è un giovane, dai capelli rosso ricciuti, il corpo nudo e in plume, e appena coperto da un velo postumo trasparente. Nessun attributo tradizionale, quali chiodi, croce, sangue. Alle sue spalle un disco dorato ricorda il carro d'Apollo. Su quello potrebbe essere arrivato in maestà e bellezza. Maria, donna pia, unica seduta a fianco del figlio, distoglie lo sguardo, socchiude gli occhi. Ogni intercessione non frenerebbe l'atto di giustizia rappresentato dalle braccia e mani di Cristo. L'una sta per abbattersi, l'altra respinge. A chi la salvezza? Il suo sguardo non vede. Lui non vuol sentire offerte, preghiere, lodi. Il suo silenzio soffoca l'universale clamore. Un cordone di sicurezza lo circonda. Sotto di lui San Lorenzo, seduto sul panno verde, che copre in parte la graticola, invero inadeguata a contenere il corpo voluminoso. Sta osservando San Bartolomeo, calvo, con barba a boccoloni. In mano ha un coltello e regge la sua pelle su cui si intravede un volto. È quello di Michelangelo in afflizione. Accanto a Maria, Sant'Andrea sposta la sua croce, affiancato da Giovanni il Battista, coperto d'un tanga di pelle, che con sguardo e naso aquilino attende che Cristo decida. Ad equilibrare la nube, San Pietro porge le chiavi ormai inutili. Accanto a lui San Paolo, con panno rosso, osserva perplesso la sua chiesa in fondo è in liquidazione. Sotto Pietro, Dimaco, il ladrone buono, regge la croce quale ricordo d'essere vissuto. San Simone sfila dall'affollata nube la sega. Santa Caterina solleva la ruota uncinata, guardando Dio perché ricordi il suo martirio, mentre accanto a San Sebastiano, tra i santi il più bello, esibisce le frecce. San Biagio brandisce i pettini e Simone il Cireneo erge la sua croce. Quella del Cristo è retta da angeli senza ali in alto a sinistra. A destra altri trasportano nel magazzino della dolorosa memoria la colonna infame. La corona di spine la regge un angelo planante. Accanto a lui ben 3 indicano il gran trambusto intorno alla colonna. Hanno bisogno d'aiuto. I rinforzi sono in arrivo. La madre, che soccorre la figlia, conclude la fascia degli eletti. Sotto di loro a sinistra i salvati ascendenti per levità, saltando, aggrappandosi a mani pietose. La critica accademica, acerrima nemica dell'arte, vuole che Michelangelo, nel suo giudizio, si sia fatto condizionare da Dante, il rancoroso Alighieri. Cerchiamo tra le figure chi potrebbe aver raffigurato. Gli adulteri Paolo e Francesca sarebbero nelle nuvolette sotto i piedi d'un robusto omone che sulla parte inferiore destra, sulle spalle, regge un corpo femminile? E se la coppia invece fosse diversa? Dante è ovviamente tra i risorti, nell'angolo in basso a sinistra, con la consueta bandana, una penitenza per un uomo che nella commedia emulò il Redentore, giudicando impietosamente. Più eretto di Dante e Savonarola, insaio monacale, gettato a capofitto nella barca, potrebbe essere Cesare Borgia, mentre il conte Ugolino, in basso a destra, pare rodere qualcosa. Che dir di più? Noi
non si vuol più di quel che si pote. Riprendiamo la lettura del soffitto dal riquadro sopra l'ingresso. Al centro, Zaccaria. Il profeta è seduto di profilo su uno scranno marmoreo, scolpito da putti giocosi. Altri due leggono alle sue spalle. Sugli archi, figure ignude sostano. La testa d'Ariete è simbolo di vigore sessuale. Nulla fa pensare al digiuno, alla solitudine ispiratrice, al soffrire fame e sete nel deserto. A sinistra, Giuditta, l'ingannatrice per amor di patria, leggiadramente copre il capo di Oloferne, da lei decapitato nottetempo. La Bibbia recita: poco dopo uscì e consegnò la testa alla sua ancella, la quale la mise nella bisaccia dei viveri. Traduzione figurativa letterale. Confrontando i profili dell'ancella e d'Oloferne, di dignità diversa. Il secondo dà re a Siro. La diversità è caratteristica dei farisei. A destra, Davide, dopo aver stordito Golia, colpendolo con un sasso lanciato dalla fionda che giace a terra, senza pietà, annienta il nemico prostrato. Ci par sentir la voce d'arresa del gigante. Osservate le mani, piccole, dalle dita artigliose, quelle di Davide, lunghe, eleganti, quelle di Golia, che ha cappelli sorprendentemente biondi. Israele non tollera intromissioni estetiche nel suo sangue. Nella prima campata, il profeta Gioele si contrappone alla stupenda in bellezza Sibilla delfica. Il profeta, stempiato come si addice ad uomo di lettere, svolge un rotolo, mentre il paludamento rosso morellone avvolge la soffice tunica azzurro-cinerina. Una fascia bianca è annodata alla vita. Il seggio è di legno. La nobiltà è nel volto, energico ed espressivo. Sembra muoversi scorrendo lo scritto, raffinata la fibbia che chiude la tunica. Due assistenti reggono dei libri, più paggi che angeli. I capelli bianchi, arruffati, esaltano il movimento e le labbra socchiuse paiono mormorare parole. 4 ignudi, di proporzioni perfette, di bellezza efebica, fanno contorno all'ebbrezza di Noè. Avevamo anticipato l'espressione malinconica, ma la straordinaria plasticità paiono sculture appese alla campata. Interessante è la scena di battaglia nel medaglione. Il re Joram è gettato fuori dal carro da Bidgar. Appena messi i piedi a terra, Noè, predecessore di Bacco, subito piantò la vite. Lo si vede vangare il campo, curiosamente sodo dopo tanta pioggia. Il premio di tanta fatica matura nel tino e riempie la brocca. Ora è Noè che giace, dopo aver celebrato il ritorno della vita sulla terra. 2 figli, Sem e Jafet, stanno per coprire il corpo del patriarca senza guardarlo, mentre Cam, che per primo lo scoprì, lo indica ai fratelli e, come sappiamo, mal gliene venne. I panni sporchi si lavano con discrezione. Quel che resta dell'altro medaglione inscena l'uccisione di Abner. Comprensibile la triste espressione degli ignudi che assistono a tante tristezze umane, frutto di avidità per il potere. Anche la Sibilla regge un rotolo, ma ne sospende la lettura. Le labbra hanno un fremito,
non osa dire. Sappiamo che le profezie delfiche erano indovinelli. La verità è crudeltà. Preferibile tacerla e voltare il capo, come Sem e Jafet, e non ferire. Così come fece Michelangelo, escludendosi dal mondo chiuso nella sua cappella. La seconda campata della volta ha al centro il diluvio universale e ai lati antenati di Cristo. La prima vela a sinistra è dedicata alla famiglia di Zorobabel. Terrificante la rassegnazione degli uomini di fronte alla sicura morte. I condannati si aiutano. Un anziano solleva il corpo di un giovane, altri si allungano per prendere la mano d'uno che rischia d'annegare. Un bimbo spaventato piange, non capisce la crudele condanna. Una donna ha il pudore di coprire le lacrime. La crudeltà è altrove, non tra i sommersi, ma tra quelli che sperano di salvarsi e nel loro inutile conflitto dimentichi della loro comune origine o più volgarmente d'essere sulla stessa barca, finiranno per rovesciarla. Guelfi contro ghibellini, papalini in guerra contro l'impero, stragi per una tiara o una corona, con miseria e pestilenze al seguito, due note rassicuranti. Un uomo nuota a rana, forse si salverà. Una donna si volta per assicurarsi che la madre la segua, mentre la figlia regge in capo un tavolino rovesciato con stoviglie e pane. Un giovane porta in salvo una pentola. Sull'altro scoglio, sotto una tenda improvvisata, una botticella consolatrice è stata messa al sicuro. E Noè dov'è? Sull'angolo, dietro, nell'arca. Rosso vestito, allunga la mano senza riuscire a trattenere l'ennesimo delitto tra uomini senza pietà, lontani da ogni Dio. Osserviamo la donna che osserva, il suo prosperoso e turgido seno, un'espressione nostalgica le attraversa il volto. Servirò ancora a dare vita? Parrebbe chiedersi. Nella vela finale, una famiglia riposa sotto la protezione del bucranio, elemento decorativo d'origine greca. Nella terza campata della volta, la Sibilla eritrea si contrappone al profeta Isaia, dolce il volto, robusta la struttura, quasi mascolina. Legge a sera. Un putto ravviva il fuoco, la fiamma, e l'ombra si delinea alle spalle di lei. Infelice l'esito dell'orecchio, pare avere un apparecchio acustico. Talora le sibille sono assordate da troppe richieste. Il medaglione raffigura gli scudieri mentre abbattono la statua di Baal. Hanno copricapo spagnoleggiante. Incredibile l'incarnato degli ignudi. L'uno sospeso da tanta violenza, l'altro pensoso. Se gli dei crollano, la crudeltà degli uomini nel sacrificare montoni a loro non avrebbe senso. Il titolo della scena è, normalmente, il sacrificio di Noè. Sarebbe da correggere. Noè sacrifica, facendo una carneficina di docili animali. Un asino, che somaro non è, raglia di rabbia. Un giovane attizza il fuoco nel forno di pietra, alimentato con legna che, da destra, arriva in fascio. Le viscere del montone passano di mano in mano. Il patriarca cuoce con aria assente, mentre una giovane con la mano sembra proteggersi dall'odore della carne bruciata. Nell'altro medaglione, Uria viene ucciso tra la gioia sadica di un ignudo e la deplorazione dell'altro. Il contrasto delle espressioni dei due volti è straordinario. Come rappresentare meglio il conflitto interiore dell'artista? Isaia discute con un paggio che sembra indicare la scena che il profeta conosce ed approva nello stupore ingenuo dell'infante.
I piedi incrociati di Isaia lasciano intendere che resterà seduto a lungo. La storia deve proseguire e noi continuare a raccontare. Campata quarta, con la caduta di Adamo, altra titolazione errata. Cacciato sì, ma con onore delle armi, per aver scelto la libertà di scelta. Teniamo i piedi saldi sulla volta, anzi gli occhi, nelle vele altri antenati di Cristo, negli incroci dei corpi monocromi, dei bucarani. Passiamo alla scena che ci riguarda da vicino. Sotto un cielo terso, un sapiente serpente, giustamente in foggia femminile, porge il frutto invisibile dell'albero proibito. Notate le foglie, non sono di un melo, semmai di un gigantesco fico. Ed il frutto che non c'è, come si spiega? Il serpente invita, invoglia, suggerisce. Alzatevi dal torpore eterno ed andate a vivere. Il ramo caduto simboleggerà qualcosa, l'inutilità dell'eternità immota. I nostri progenitori si ergono, forse dopo il fatto fatale. La condanna è immediata, sono stati colti in flagrante. Un angelo li scaccia. Loro, per un'inspiegabile ragione, spaventati, si allontanano, ma senza vergogna. Non c'è foglia di fico. Una curiosità. Invero, il frutto c'è in alto ed una mano possente lo regge. La farsa si compie. Il frutto, l'albero non c'entrano. Metafora infantile. Tutto era preordinato da un Dio che, amando le sue creature, le fece uscire dalla noiosa eternità per farle gioire nel tempo. Pur breve che sia, un gran privilegio per chi vuole essere lieto, lo sia. Stupenda Eva, anche se la mano destra ricorda quella di un robusto manovale. Dubitando della mia interpretazione, chiedo ausilio a Giulio Carlo Argan, storico dell'arte esimio. E il cielo non è qui, lo spazio infinito oltre l'orizzonte terreno. Gli ignudi sui pilastri non vedono il cielo a cui volgono le spalle, ma nell'agitazione che li anima ne intuiscono la presenza. Sono geni e probabilmente rappresentano il mondo pagano. Noè, Ebbro, è un gran dio fluviale, l'immagine della forza impotente, la figura di Noè che pianta la vite è tema georgico. Confortato, procedo. Campata quinta. Al centro la creazione di Eva. Ezechiele spiega, torcendo il collo, quel che il fanciullo indica con il dito, la creazione della donna. Tra i due è il volto giovanile che meraviglia, la sua grazia è esaltata dal confronto con il volto del vicino. Il primo con caratteri svevi, l'altro semitici. I medaglioni raccontano la storia della sconfitta di Acab. Che dire degli ignudi? Ammirano la perfezione raggiunta dal maestro. La luce scende alta da destra. L'ombra del capo e del braccio sollevato creano profondità sul petto. Per l'altro sulla spalla e la lastra di marmo ritrostante. Genesi 2, 21, 22. Allora il Signore Dio fece scendere un torpore sull'uomo che si addormentò, gli tolse una delle costole e richiuse la carne al suo posto. Il Signore Dio plasmò con la costola che aveva tolto all'uomo una donna e la condusse all'uomo. Una poesia perfetta quanto l'intervento di chirurgia plastica. L'ambientazione insolita. Sotto il cielo azzurro un mare blu, quello da cui Venere uscì concepita dalla mente di Giove. Il Signore Dio pensa ad Eva, ma nel plasmarla usa una costola di Adamo anziché la schiuma dell'onda.
Eva è incredula, chiede di conoscere la sua sorte che il Signore Dio gli indica. Segui Lui. Venere nasce stupenda, certa della sua missione, regina di bellezza irraggiungibile, contesa, mai dipendente. La visione patriarcale della famiglia è invece qui sancita. Altri due ignudi reggono il tondo, ove Davide, già coronato re di Israele, si prostra innanzi al profeta Natal. Notevoli gli occhi degli ignudi, lo sguardo attonito, malinconico, assorti nel mondo che non c'è. La Sibilla cumana, alta oltre 4 metri, soffre di presbiopia, a giudicare dalla distanza del libro. I segni della vecchiaia scolpiscono il volto, le labbra aperte non lasciano intravedere i denti. L'indice della mano sinistra segna l'inizio di artrosi ed il piede ha un alluce valvo. La sesta campata è la più celebre, nel mezzo la creazione di Adamo. Delle velette ci limitiamo ad ammirare le straordinarie sfumature di colore delle vesti che ricordano Pontormo, pittore che amiamo e di cui prima o poi racconteremo. Puntiamo gli occhi sull'incontro delle dita. Una frattura dell'intonaco ci può aiutare. Il contatto fu folgorante. Atomi, stringhe, polvere di stelle in un attimo s'addensano generando la vita. Gli attimi nell'eternità possono durare millenni. Il risultato non cambia. Un essere vigoroso, dai muscoli scolpiti, il volto ingenuo, di sesso maschile e pronto ad alzarsi e camminare. Per dove, invero, non si capisce. Il corpo giace su un prato erboso inclinato verso, chissà, forse il mare, per un viaggio straordinario che Ulisse non può neppure immaginare. Guardiamo il Signore Dio, sorretto da Putti, da un giovane palestrato abbracciato ad una giovane donna bellissima. Per Giove, che sia lui, che abbia scagliato una folgore per la fusione di carbonio, acqua, ferro, magnesio e quant'altro, non sappiamo. Osservate il camice setoso, color viola cinerino, ed il mantello volante che raccoglie il gruppo con sfilacciamenti viola e d'un impossibile verde. Michelangelo si è superato, ha aperto al manierismo. I volti. Adamo, un Adone. Dio, uno splendido vecchio a sua somiglianza. Lei, giovane Giunone. Gli sguardi. Adamo guarda Dio, che lo genera. Lei guarda Adamo con concupiscenza. Si entra nel tempo e nella storia. La campata settima avrebbe dovuto anticipare la sesta. Dio separa la terra dall'acqua. Ancora una Sibilla, la persica, ed un profeta, Daniele, gli ignudi e 2 medaglioni. Vediamoli velocemente. La Sibilla è evidentemente miope, ma quel che sorprende è l'abbigliamento. Colori più appropriati ad una modella. Non disturbiamo la balbettante lettura. Lo scudo non è istoriato. Una sofferenza ci è risparmiata. Un medaglione raffigura un altro delitto, la morte di Assalonne. Gli ignudi sembrano disapprovare. 2 ci guardano, possiamo concordare. Gli antenati di Cristo non sono stati moralmente esemplari. Daniele è rabbuiato, qualcosa non quadra. Dietro di lui una figura inquietante, coperta da un telo viola colore delle cerimonie cristiane per l'estremo saluto al defunto. Presagio per Gesù Cristo? Chi diversamente? Il mantello volante stavolta tende a rosa ed il Signore Dio esprime tutta la sua forza. L'argilla manca, ancora non è stata creata. La creazione del mondo vegetale, del sole e della luna, nelle velette
ancora gli antenati di Cristo, i nudi bronzei ed i bucrani. Genesi 1,16. Dio fece 2 luci grandi, la maggiore per il giorno, la minore per regolare la notte e le stelle. Sapiente sintesi. Il sole, un disco aranciato, la sua compagna, la luna argentea. 2 gesti simultanei, 2 indici onnipotenti. Gli angeli stupiscono. Quelli a destra, al buio, avvertono il freddo della sera e si coprono. Si scopre invece il deretano del Creatore nel generar germogli, erbe, alberi da frutto. Mai il Dio cristiano fu così rappresentato con tanta umanità scoperta. Se lui fosse come Buonarroti lo dipinge, come non amarlo? È nostro simile, solo più eterno, se lo si può pensare, e potente. Gli occhi aggrottati impressionano. Un Dio audace che nulla teme. Seguiamone con umiltà l'esempio, lasciando un segno del nostro passare. Poi separò la luce dalle tenebre, mentre Geremia si lamenta e la sibilla libica si accinge a chiudere il libro. Gli ignudi si annoiano a regger scudi, mentre Dio con gesto teatrale si innalza proclamando sia la luce fu, e lui, con noi, capì che era cosa buona, e subito fu sera e poi mattina, il primo giorno del mondo. Osserviamo l'affresco. La figura del Creatore è stranamente illuminata dal basso. La veste e la barba lo confermano. La luce che crea è destinata a disperdersi nell'universo. È per gli altri, per noi. Dio è luce da sempre. Concludiamo con 2 medaglioni, stavolta ben auspicanti. Nel primo Elia scende al cielo con un carro infuocato. Nel secondo Isaia è trattenuto dall'insano gesto. La 10ª campata è insolita. Le composizioni sono scorci. L'abilità dell'artista nell'adeguarsi alla curvatura della volta è straordinaria. Al centro Giona, il profeta paziente, alza gli occhi imploranti al cielo. L'incarnato è realistico, così come le labbra, il palato, il naso, l'arco degli occhi. Le dita invitano a guardare giù al dolore, alla sofferenza di Amman crocefisso, al tradimento di Ester, che rivela le intenzioni carpite da Amman al re Assuero, risvegliato dagli zelanti servi. Gesù fu tradito, messo in croce a furor di popolo, per salvare Israele da un pensiero rivoluzionario. Inchiodato con le mani al tronco, Amman cerca di divincolarsi spingendo con i piedi e le possenti gambe. Non conosciamo le sue ultime parole, forse simili a quelle attribuite a Cristo. Dio mio, perché mi hai abbandonato? Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. In realtà io ti dico, oggi sarai con me in paradiso. Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Donna, ecco tuo figlio, ecco tua madre. Ho sete, è compiuto. Scena finale, con il serpente di bronzo. Questo divide 2 gruppi. Quelli di destra muoiono tra tormenti. Sono stati morsi da serpenti ardenti dal veleno letale, avendo offeso Dio e Mosè. Quelli a sinistra sono salvi, perché hanno seguito le istruzioni di Mosè, ossia osservare con fede il serpente bronzeo issato su un palo. Il simbolo ricorda quello di Ippocrate, medico greco, su cui giurano fedeltà chi ne esercita la professione. Potrei narrare la storia degli antenati di Cristo, dipinta nelle lunette della cappella, ma vi annoieremmo e non ci divertirebbe, avendolo già fatto nella cappella Belludi di Giusto de Menabuoi, nel santuario padovano.